leccamento in corso eccoli qua zaira e matteo madre e figlio e di ciao matteo ciao guarda zaira guarda zaira lecca al suo bambino vedi gli fa tante coccole basta un saluto il bole bon le sandò basta né zaira su saluto l'anima matteo dove sei matteo sei qua va vicino la loro mamma loro sono qua né ciao salutate buonanotte buonanotte a tutti svegliatevi né domani mattina diglielo un po zaira bella zaira guarda che faccia da tigre che c'hai eh pidambelinoia che da tigre ciao buonanotte